penne penne ciao ciao ben tornato o benvenuto in un nuovo video come stai? questo video sarà dedicato ai mouth sounds a quelli che mi richiedete più spesso era davvero da tanto tanto tempo che non registravo un video a mouth sounds quindi sono molto contenta oggi di essere qui a registrarlo anche perché io adoro, adoro i mouth sounds ti ricordo di indossare le tue cuffiette, ok? cerca di metterti comodo, comodo e di chiudere gli occhi, di assarti se il video ti piace, allora ricorda di lasciare un like ed un commento un commento, ok? un bel respiro ok ok relax, ok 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 un bel respiro ok ok note ok ok Sì, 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 sì Sì, sì Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Point, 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 point Point, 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 point Point, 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 point Point, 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 point pointi point point zack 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 cac, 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 cac. Cac, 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 cac. Cac, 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 cac. Cac, cac, cac. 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 sco-sco-sco sky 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 Ska, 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 ska Ska Scare Ska-ska-ska-ska-ska Scu, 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 sc scar, scar, scar scar, scaraa Scusa, scusa. croc, croc croc, croc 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 cric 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 così Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. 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 bu ti bu ti bu ti bu ti bu ti Pote, pote. Pote, pote, pote. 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 Pote, pote, pote. Pote, pote. Pote, pote. Pote, pote. Pote, pote. Pote, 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 pote. Pote, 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 pote. Pote, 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 pote. Pote, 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 pote. Ticco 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 ticu ticota Ticcuso e participe Ticcuso e sneaky Ticcolo ticco ticno Gaginca ok Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.